Nessuno mangia finché non arriva l'ospite speciale. Batman! Mi ha insegnato ad essere un grande lottatore, un detective e un ottimo padrone di casa. Che cos'è? Caro ragazzo meraviglia, grazie di fare da caverna sitter c'è del succo di frutta, baci baci Batman. Accidenti, succo di frutta! Com'è fatto entrare nella Batcaverna a superare gli allarmi, i sensori e i trabocchetti? Hai lasciato la porta aperta. E ora gli unici rimasti qui siamo io, il proprietario e quei due là dentro. Pronto? Batman? Mi servono dei soldi per un laboratorio per combattere la criminalità. Il venti per cento di anticipo! Ah! Il venti per cento! Il venti per cento! Il venti per cento! Eh! Facciamo rivalare! Non bisogna gettare in aria il finanziamento! È l'allarme per i crimini? No! È ora di dare il cibo ai pesci. Niente indugi, devo agire subito. No, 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 no. Non serve che vieni, è solo una maccatura. Toglilo subito Ma il costume è troppo aderente per togliermelo Aderente? Certo Certo Batman! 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 Scusa Ehi, dal momento che li abbiamo legati Togliamo la maschera a Batman Ho sempre voluto sapere chi è veramente Il miliardario Playboy Bruce Wayne Aspettate Il mistero si infittisce ancora di più Credo che questa sia un'altra maschera LeBron James Aspetta un minuto Quello non sono io Due commissari d'amor Batman? E l'avrebbero pure fatta franca Se non fosse stato per voi Impiastri, ficcanaso Bene, bene, bene Cos'è successo? Oh, scusami tanto Scusami tanto Tanto Batman Mi lascio il comando per un giorno E tu che cosa fai? Non volevo deluderti Che ne facciamo di lui, Alfred? Beh, non lo so, signore Dammi un'altra possibilità Non funziona nella vita reale Vediamo come gira questo gioiello E lui è il Batman Sono un ragazzo, un ragazzo meno Sono un ragazzo, fico per davvero Ragazzo meno Ragazzo meno Ragazzo meno D-E-E-N-T-I-T-E-N-S-T D-E-N-S-T-I-N-S-T E-N-S-T-I-N-S-T-I-N-S-T-I-N-S-T-I-N-S-T